I can't get over you I can't get over you And before I die I pray I could be alone Iscriviti al tavolo 12? È 20 minuti che aspettano Ma quanto cazzo sei lenta? Ti devi dare una svegliata Muoviti Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ma non ce la faccio più a sopportarti, quindi prendi e vai a chiedere scusa, subito, adesso, vai. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.